Quello è uno dei loro soldati! Carro nemico individuato! Abbiettivo perso! Nemico al vantaggio! Eccolo là! Trasporto nemico! An enemy dreadnought are you watching? Eccolo! Abbiamo l'obiettivo, Darth! Abbiamo l'obiettivo! Una mano mi parebbe corto! Ezzo! Uno dei loro soldati! Occhi aperti! Abbiamo perduto l'obiettivo! Abbiamo perduto l'obiettivo! Sì! Soldato delitto individuato! Stiamo attenti! C'è un soldato! Sono ricagliato, soldati, ricagliati! Ecco! Qui si mette male! Tempo di mangiare il giusto a prendere le coppie! Attenzione! Contatto visivo con un soldato nemico! Pilota nemico! È la... We have taken objective, Freddy! ... Attenzione! Caro nemico! Lo devo ricaricare! È una dreadnought nemica! Quello è un aereo nemico! ... ... ... No, no! No, no! No, no! Forza, conquistiamo l'obiettivo! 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 Abbiamo perduto l'obiettivo, Freddy. Visto? Uno degli uno soldati! Laggiù! Quello è un crocco! Errò. Là, è un aereo nemico Ehi, là c'è un soldato We have lost Objective Charlie We have taken Objective Duff Un soldato nemico Attenzione, attenzione, soldato nemico Attenzione, quello è un soldato nemico Medico nemico Vedo un ricognitore nemico Ehi, là c'è un soldato We have taken Objective Charlie Avanti, conquistiamo l'obiettivo We have taken Objective Edward Un soldato nemico Là Ho individuato un soldato nemico Ho visto un soldato We are winning We have lost Objective Charlie Tritt'amico, aprendo uno No, no, no No, no Da giù, quello è un trucco Un soldato nemico Un carro nemico Ottimo Un soldato nemico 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 Grazie a tutti. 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 Ha individuato un soldato nemico. Attenzione, attenzione. Soldato nemico. Attenzione. Quello è un soldato nemico. Ehi! Là c'è un soldato! We have lost Objective Butter. A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A! Sì! Sì! We have taken objective, Freddy. Abbiamo preso l'obiettivo, non lo vediamo di vedessolo. Assaltatore nemico, facciamo attenzione! Non lo vediamo! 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 Riturare in l'area di combat. Riturare in l'area di combat. Lavorare! Eccolo! Eccolo, sono l'america! Eccolo, sono l'america! Seテ simplement! Grazie a tutti. Rischiamo di perdere l'obiettivo, difendiamolo! Rischiamo di perdere l'obiettivo, freddy. Rischiamo di perdere l'obiettivo! Vi chiedo di perdere l'obiettivo. vedo un aereo mi hanno inghiolato qui qualcuno mi aiuti aereo aereo c'è un aereo aereo we have lost objective Dannazione! Ragazzi, aereo nemico! We have lost objective Duff. Ho individuato un aereo nemico! We have lost objective Apples. We have lost objective Duff. We have lost objective Duff. Duff! We have lost objective Duff! We have lost objective Duff. Duff! There! There's a catcher! We have lost objective Duff! Halfway there, the enemy has the upper hand. Duff! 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 I c'mon papyesus! Siamo! C'è un soldato nemico! Siamo! Siamo! C'è un soldato nemico! Vi sta portando su sei i ereni! Chiamiamo! C'è un soldato! Quello ricognitore è uno dei loro! Un ricognitore! Listo! Un soldato! Un soldato! Un soldato! Our dreadnought has arrived! Listo! Freda! Quello è l'obiettivo, dobbiamo conquistarlo Visto, uno dei loro soldati Qui abbiamo un pilota Che si dice? RETURN TO THE COMBAT AREA RETURN TO THE GANAT Guarda qui soldado, ho bisogno di noi We have taken Objective Edward We have taken Objective Duff Ehi! E' un carro nemico! Quello è un carro! Ehi! We have lost Objective Duff Ehi, vedo un ricognitore nemico! We have lost Objective Butter We have taken Objective Freddy We have lost Objective Edward We have lost Objective Charlie We have taken Objective Butter We have taken Objective Butter We have lost Objective Freddy We have lost Objective Freddy I see a car, attention! We have lost Objective George We have taken Objective Freddy We have lost Objective Apple We have lost Objective Butter We have lost Objective Butter We have lost Objective Butter We have lost Objective Grazie a tutti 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 We are losing We are losing We have lost objective Freddy We are losing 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 Do you see We are losing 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 Objective Charlie We have lost Objective Apples That's the Scout Keep judging, keep breaking That's the tank We are losing Objective Charlie Enemy, you're attacking the Objective Defense, defense I can see a tank We have lost Objective Freddy We have lost Objective Charlie Shocked, ruthless, body Ok, ok. We have taken objective, Freddy. Objective regard! You're bloody heroes! Need spare ammo! I'm sorry! It's not too late. I don't need to go. It's not too late, but I'm not too late. It's not too late. I don't need to go. I need ammunition We have lost objective Freddy We've got to capture that objective We are losing objective Edwards We're under attack We're under attack We're under attack Halfway there, the enemy has the upper hand We have taken objective Charlie We're under attack We're under attack I need a medic We have lost objective apples They've overrun our positions They've taken the objective That's an enemy medic We have lost objective Charlie Enemy shock trooper stay alert You see him the shock trooper Enemy tank spotted Men defend the objective Enemy medicare We have taken objective Freddy We have taken objective Charlie We have taken objective Charlie Neat Help The Force manchmal Usually They don't Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti They need a medic over here We have lost objective apples We've lost the objective Let's shake it Look right there Enemy shock trooper We have taken objective Charlie We have lost the enemy We have lost the enemy Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.